Ed eccoci oggi ancora a parlare di alcuni dei protagonisti della Kermess Canora in Corso, la più popolare seguita in Italia, un appuntamento al quale hanno preso parte anche gli artisti del Il Volo, loro che festeggiano 15 anni di una lunga amicizia ma anche di musica insieme. Naturalmente i tre ragazzi hanno cominciato la loro carriera, infatti giovanissimi, nel 2009 e la loro ascesa costante li ha portati a duettare con artisti del calibro di Barbara Streisand e Placido Domingo. A vincere anche il Festival di Sanremo naturalmente e a soli vent'anni a riempire l'arena di Verona e il Radio City Music Hall di New York, a raccogliere standing ovation nei tour in Europa, America e anche Giappone. Un successo straordinario che merita ovviamente grandi festeggiamenti. Piero Barone, Ignazio Boschetto, Gianluca Ginobble sono tornati in gara al 74esimo Festival di Sanremo e d'altro canto a questo evento avevano anche dedicato il terzo EP pubblicato il 17 febbraio del 2015 dalla Sony Music e intitolato proprio Sanremo Grande Amore come la title track che invece aveva appunto il titolo di Grande Amore semplicemente. Il brano è quello che ha vinto in effetti il Festival di Sanremo del 2015, unico inedito presente nell'EPI. Il singolo era stato composto nel 2003 dal cantante Francesco Boccia e da Ciro Tommy Esposito del Giardino dei Semplici con l'idea di farla poi interpretare da voci liriche e così è stata proposta dallo stesso Boccia alle selezioni del Festival di Sanremo 2005 ma in quella occasione era stata scartata perché ritenuta troppo vecchia, accantonata per altri dieci anni e poi stata nuovamente presa in considerazione per la sezione nuove proposte del Festival di Sanremo del 2015 e destinata ad essere interpretata questa volta dal duo Opera Pop composto da Francesca Carli ed Enrico Giovagnoli. Gli Opera Pop però sono stati esclusi dalla partecipazione al Festival perché uno dei componenti, proprio Enrico, aveva già superato i 36 anni. Anche Orietta Berti, a cui era stata offerta la possibilità di cantarla e che aveva gradito la canzone, aveva però poi rifiutato perché non disponibile a partecipare a Sanremo stesso. Carlo Conti, direttore artistico all'epoca, nonché conduttore di quell'edizione dopo aver valutato il brano, aveva consigliato all'editore Pasquale Mammaro già manager degli Opera Pop, di assegnarla al trio del volo che però non era riuscito a convincerlo con le proprie proposte musicali. Nonostante lo scetticismo, poi il produttore Michele Torpedina accettò finalmente il suggerimento di Conti. La canzone già impostata per non essere ulteriormente ritoccata aveva però subito delle piccole modifiche volute dai giovani cantanti. Infatti le parole regina dei giorni miei sono diventate respiro dei giorni miei e anche sotto al tuo portone si è trasformato in senza più timore. Ciò è accaduto perché il testo nella versione originale che alludeva alle serenate cantate alle ragazze dagli innamorati napoletani provocava un certo disagio nei cantanti che per questo si erano giustificati attribuendogli un vecchio stile che non sarebbe stato propriamente conforme alla loro età così giovane. Il testo, secondo quanto rivelato dagli stessi autori, non è comunque ispirato da una persona specifica ma tratta di una storia sempre valida come può essere proprio una dichiarazione d'amore. Il brano quindi, infine, è stato portato al debutto dal volo in occasione della loro partecipazione alla seconda serata del Festival del 2015 e con la serata del 14 febbraio il gruppo aveva terminato l'avventura Sanremese al primo posto seguito da Neck con la canzone Fatti Avanti Amore e da Malika Ian con Adesso è qui Nostalgico Presente. Riguardo la vittoria, il gruppo affermò non ci aspettavamo la vittoria davvero anche se è ipocrita dire che non ci sarebbe piaciuto vincere grazie agli italiani. Appunto così avevano commentato all'epoca gli artisti mentre per noi adesso è arrivato il momento di farvi riascoltare proprio questo brano.